Is fantats sudamericans di origine furlane in che dis a son da ora frequentare il corso di introduzione a art al mosaic d'ogni la scuola mosaicist di Spilimberg in collaborazione con l'En Friuli in Talmont. Avegnin dal circul furlan brasilian di Sante Marie e de argentine dai centris furlans di Colone Caroia, Suncales, San Juan, Avejaneda di Santa Fe e de Union Furlane di Florencio Varera. In tes 2 setemanis di durade de permanenze in Friul, il cors al meddoglie dai moments formativs, tignuts in tai laboratoris didatics de scuole, che di lundi che iarlee fan la possibilità di imparare lis basis de art musive cognosciute in tutto il mond, visitis istruttivis ai lugs storics e turistics de nestre region, e poder così cognossi la tiere di dulà che son partits i propis bons. Nasciuto in tal 2009, il corso è arrivato all'edizione numero 13 e al ghiol dal suppuar de region Friul Vignesi e Giulie. A dare il benvenuto ai fantaz, a son stati il presidente dell'En Friul in Talmont, Franco Jacob, e il presidente de scuole mosaicist dal Friul, Stefano Lovisoni. Ai 19 di giugno, in te curnis suggestive de Fach Bibliothek Romanistic de Università di Viene, si è tenuta la presentazione ufficiale de archie poetiche quadrilengal in Pia per Aulis, in furlan, talian, sloven e todesc, dedicat al poeta, saggista e scrittore furlan Celso Macor, nasciuto a Vierse, romans dall'Usinc, che ai 5 agosto prossimo accolaran i 100 anni de nascite. La serade, organizzate dall'Istituto di Romanistiche de Università in collaborazione col Fogolar Furlan di Viene, alla fatta regala un autor simbol dal dialetto tra gli sculturis furlane, italiane, slovene e tedesche in tune region segnate in sen storic di confins e conflits. A Vierzi l'inquintri a son stadis la professore Judith Fromer, direttore dall'istituto, e la dottore Silvia Antoneau, responsabile de biblioteche. Il professor Gualtiero Boaglio alla delinea dopo il profilo uman e letterario di Macor, evidenziando la sua etiche de responsabilità e la sua franchiece radicale. Tanto emozionante il momento delle letture plurilinguali di dos poesis dall'autor, proponudis des vos di Renate Lunzer, Luisa Boneventre, Tamara Premvro e Mario Rossi. L'archie, pubblicate de Società Filologiche Furlane, è nas di un approfondito lavoro filologico e culturale curato de professore Renate Lunzer, germaniste e pioniere dai studi interculturali a Viene, e dal professor Gabriele Zanello, docente studioso de poesie furlane contemporanee. Il volume al racquei test poetics in 4 lenghis, tra che la racquelte in Pia per Aulis, componute di Celso Macor in tal 1980 in furlan oriental e voltate dal stesso autore. Une opere intense che denunzie la sparizione dal mon contadin furlan e al riflet sulle contraddizioni de modernità. L'avvenimento si è concluduto con un momento conviviale di pan e vin, simbolo di condivisione, identità e continuità culturale. In tutti insegnati di novis fraturis, la voce di Celso Macor e rimbombe voi con fuarce e attualità. In Pia per Aulis al significa tigni vive la memoria e costruì new points tra i popui. Alle dut par voi, novis al da appuntamento a domani. Mandi e buine serade.